non fa male dentro Pietro, qui? Sanas vellalo! Donde? Andamos udrito? Io faccio un altro giro con voi altri, non ci vengo! Guardi se te matti, non ci vengo! Vado a Caporto, è partito in fuga! Vado a Caporto! Vado a Caporto! Io l'ho fatto in salita in moto non so quanti anni fa! Vado a Caporto! Mendia! Padre, avvisami se così! No, no... Pah! Peccato l'uvecchio! e l'acqua non vedo più una sega non vedo più una sega non vedo una sega non vedo una sega non vedo vai io il cambio non vedo una sega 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 Vai, cambia, vai c'opera. C'è un problema? Sì. Sì, sì. Sì, sì. Piccola scivolata pure. Piccola scivolata come Zomaro. È un po' figata. Ho dovuto levar gli occhiali. Vai, vai. C'è un po' figata. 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 Sì. Io parto da raggi da qui, non so se stai. Ma lui è il desce. Ma si fa le raglie capriolo? Si, dopo, si rivolta su e andiamo a dire ah, facciamo raglie capriolo. E a me vuoi dire che mi chiedeva la voglia di rifarla, diciamo. Che cazzo se la ricorda? Ehi! ... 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